Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e siamo qui per dare sequenza allo studio del programma Vieni Seguimi. Studieremo oggi Seconda Samuele capitoli 11 e 12, poi Prima Re capitoli 3, 6, 7, 8, 9 e il capitolo 11 e concluderemo lo studio di questa settimana. Va bene? Allora andiamo subito alla lezione, ovvero alle scritture. Ok, iniziamo qui nel capitolo 11. Bene? È il momento più buio delle scritture, ok? O meglio, dell'Antico Testamento. Per esempio, un re che ha ricevuto profezie, ok? Che ha cantato salmi, che ha combattuto per il Signore e che in una sera di primavera fa una scelta che distrugge una famiglia intera e lo segna per sempre. Davide sarà sempre riconosciuto per quello che ha commesso in quella sera. Bene? Ovviamente il Signore non si ricorda più, come dice le scritture, ok? Ha sofferto conseguenze della sua scelta, l'ha affrontato in vita e l'affronterà dopo, bene? Grazie alla rivelazione che abbiamo in Dottrina Alleanza. Lo sappiamo bene che Dio è anche stato pure misericordioso con Davide. Allora, andiamo alle scritture, ok? Versetto 1 del capitolo 11. Ora avvenne che l'anno seguente, al tempo in cui i re sono soliti andare in guerra. C'è qualcosa qui, ok? Questo versetto sembra quasi innocuo, no? Ma chi lo ha scritto, ok? Lo mette lì come una bussola. È il tempo in cui i re vanno in guerra. Ma Davide non lo fa, ok? E Davide non ci va, non c'è una spiegazione perché rimane a Gerusalemme. Non c'è una scusa, semplicemente non va. È il primo segnale che c'è qualcosa che non va. Perché come mai il re non è andato in guerra? È ammalato? Lo scopriremo, ok? Scopriremo quello che succedeva nel cuore di Davide. Ok? E questa qui, quello che abbiamo visto, ok? Perché il testo non lo giudica esplicitamente, ok? Lo mostra, ok? E questa è una delle caratteristiche più sofisticate della Bibbia. Mostrare senza commentare e lasciare che noi, ok? Interpretiamo e sentiamo il peso di quello che sta accadendo qui. Leggiamo allora il versetto 2. Una sera Davide, alzatosi dal suo letto, si mise a passeggiare sulla terrazza del palazzo reale e dalla terrazza vide una donna che faceva il bagno e la donna era bellissima. Leggiamo il versetto 3. Davide mandò ad informarsi chi fosse la donna e gli fu detto: è Bathsheba, figlia di Eliam, moglie di Uria, l'Ittita. Notate la struttura di questi pochi versetti. Okay? Davide vede, manda a informarsi, okay? Viene avvertito. La donna al marito. E tuttavia manda a prenderla lo stesso. Okay? Con la notizia del marito non è un dettaglio marginale, va bene? È una uscita di sicurezza qui, che chi ha scritto li mette davanti e Davide ha deciso di superare quella uscita di sicurezza e la supera deliberatamente. Non è un momento di debolezza improvvisa di Davide, è una scelta. Lui ha deciso di fare quello che ha fatto. Okay? Quindi fa quello che fa con Bathsheba rimane incinta, ok? E costruiscono e fanno un piano, meglio dicendo, no? Per coprire il peccato. Ma per coprire un peccato così grave, commettono un peccato ancora più grave. E vediamo quale peccato ha commesso qui, ok? Dal versetto 6 al versetto 17 c'è il piano. Leggeremo solo alcuni versetti qui, ok?
ok? Perché è un pochettino lungo, ok? Vediamo che Bathsheba rimane incinta, Davide qui, vedendo che la moglie è incinta, cosa fa? Pensa, faccio chiamare Uria, Uria viene qui, sta insieme alla sua moglie, poi torna in guerra, ok? La moglie, quando tornerà dalla guerra, la moglie avrà quasi partorito, quindi tutti penseranno che è il figlio di Uria. Ma Uria rifiuta l'invito di Davide. E qui c'è uno dei contrasti più belli della lezione di questa settimana. Okay? Vediamo il carattere, in questo momento, il carattere di Davide, okay? E vediamo il carattere di Uria, okay? Che è uno straniero qui, non è israelita, okay? È un hitita. Tenete questo in mente, ok? Non appartiene al casato di Israele. Okay? Quindi, se leggiamo il versetto 11, okay? Davide fa chiamare Uria, Uria rispose a Davide: l'arca, Israele e Giuda abitano sotto le tende. Joabe, mio signore, e i suoi servi sono accampati in aperta campagna. E io entrerei a casa mia per mangiare, bere e dormire con mia moglie? Come è vero che tu vivi e che vivi l'anima tua, io non farò una cosa simile, perché è un disonore abbandonare il suo popolo e andare a mangiare, a festeggiare, mentre il popolo sta a soffrire. E lo dice a Davide: non lo farò, io non farò una cosa simile. Allora Davide disse a Uria: trattieniti qui anche oggi, e domani ti lascerò partire. Okay? Così Uria rimase a Gerusalemme quel giorno e il seguente. Come vi ho detto, no? È un straniero e dimostra più fedeltà all'alleanza di Davide in questo momento. Il re di Israele fa esattamente ciò che Uria si rifiuta di fare. E che è scritto costruisce questo contrasto in modo impietoso per vedere la differenza tra i caratteri di Davide e i caratteri di Uria in questo momento. E Davide non si arrende, che lo fa ubriacare. Okay? E quando ancora Uria non cede, non ha ceduto neanche ubriaco Uria. E scrive la lettera che firma la condanna di un uomo innocente. Se leggiamo il versetto 14 e 15, dice così: la mattina seguente Davide scrisse una lettera a Joabe e gliela mandò attraverso Uria. Nella lettera aveva scritto così: mettete Uria al fronte dove la battaglia è più feroce, poi ritiratevi da lui, così che egli resti colpito e muoia. E la lettera della condanna viene portata da Uria stesso. Davide lo usa come corriere della propria sentenza di morte. La crudeltà di questo dettaglio è voluta, è necessaria. Perché è necessaria? Okay? Se leggiamo il versetto 27, questo versetto è l'unico giudizio esplicito, okay, che vediamo nel capitolo, va bene? È finito che ebbi il lutto, è finito che ebbi il lutto perché Uria è morto. Davide la mandò a cercare e la cosa in casa sua, ok? Quindi cosa sta succedendo qui? Bathsheba ha saputo dalla notizia che il marito era morto e appena finito il periodo del lutto, Davide la mandò a cercare e la cosa in casa sua. Ella diviene sua moglie e gli partorì un figlio, ma quello che Davide aveva fatto dispiacque all'Eterno. Racconta tutto quello che fa e l'unico giudizio che c'è qui è che quello che Davide aveva fatto dispiacque all'Eterno. Allora, vediamo cosa fa l'Eterno, ok? Essendo dispiaciuto di questa situazione. Nel capitolo 12. Capitolo 12, qui. L'Eterno manda il profeta Natan da Davide.
ok? E Natan non l'affronta direttamente, perché Natan conosce il cuore di Davide. E mi piace chiamare questo momento come un momento di pedagogia profetica, va bene? Natan, conoscendo il cuore di Davide, sa che se lo accusa frontalmente, il re si chiuderà in difesa. Okay? Allora costruisce una storia che fa scattare il giudizio morale di Davide, okay? Su un caso che Davide stesso non riconosce come proprio. Okay? Leggeremo qui la parabola e vediamo come Davide dà la sentenza, che dà una punizione a quello che succede qui, e non riesce a vedere le similitudini di questo caso con quello che ha fatto lui. Okay? Non riesce a vedere il proprio peccato qui. Leggiamo, che leggiamo qua, i versetti da 1 a 4. E l'Eterno mandò Natan da Davide, e Natan andò da lui e gli disse: v'erano due uomini nella stessa città, uno ricco e l'altro povero. Il ricco aveva pecore e buoi in grandissimo numero, ma il povero non aveva nulla, fuorché una piccola agnellina che gli aveva comprato e allevato. Essa gli era cresciuta in casa insieme ai figli, mangiando il suo pane, bevendo dalla sua coppa e dormendo sul suo seno. Ed essa era per lui come una figlia. Ora, essendo arrivato un viaggiatore a casa dell'uomo ricco, questi, risparmiando le sue pecore e i suoi boi, non ne prese per preparare un pasto al viaggiatore che era capitato da lui, ma prese l'agnella di quel povero uomo e ne fece delle vivande per colui che gli era venuto in casa. Allora, Davide, che si accese fortemente contro quell'uomo e disse a Natan, che è la ira di Davide, no? Si dice versetto 5. Come è vero che l'Eterno vive, colui che ha fatto questo merita la morte. Prima cosa che dice, colui che ha fatto questo merita la morte. E vediamo. E dice qua che e pagherà 4 volte il valore dell'agnello per aver fatto una cosa simile e per non aver avuto pietà. Davide aveva già dormito con la moglie di Uria, non l'aveva messa incinta e l'ha ucciso. Cosa fa Davide qui? Pagherà 4 volte il valore per aver fatto una cosa simile e per non aver avuto pietà. Davide riusciva molto bene a vedere i peccati, gli errori delle altre persone, ma non riusciva a vedere se stesso, vedere quello che aveva fatto lui. Non riusciva a vedere che si trattava di lui in questa parabola, no? Si stava riferendo a quello che aveva fatto lui stesso. Allora Natan disse a Davide: tu sei quell'uomo, così dice l'Eterno, l'Iddio di Israele. Io ti ho unto re di Israele e ti ho liberato dalle mani di Saul. In ebraico sono tre parole qui, ok? Tu sei quell'uomo, va bene? In italiano sono più di 3 parole, ovviamente. No? Non c'è nessuna attenuante, nessuna promessa. È una delle sentenze più cariche dell'intero Antico Testamento. Natan punta il dito con precisione di chi sa esattamente cosa sta facendo. Dio aveva già rivelato tutto a Natan, tutto. E Natan continua, ok? Se leggiamo qui, nel versetto 9, perché dunque hai tu disprezzato la parola dell'Eterno, ok? Davide conosceva molto bene la legge, facendo ciò che è male agli occhi suoi. Tu hai fatto morire con la spada Uria, Hittita, hai preso sua moglie come tua moglie e hai ucciso lui con la spada dei figli di Ammon. C'è una cosa che mentre preparavo il video, l'argomento, l'ho trovata e vorrei condividere con voi. No?
La relazione di Davide alla parabola, ok? L'indignazione, la sentenza immediata che fa, rivela quanto il peccato non riconosciuto distorca la capacità di giudizio. Era in grado di vedere con chiarezza il peccato dell'uomo ricco nella storia, ma non vedeva il proprio. Questo è uno dei meccanismi più precisi e dolorosi che la scrittura, che il testo qui ci mostra, che ci fa vedere. Possiamo essere moralmente articolati su tutto, tranne che su noi stessi. E poi arriva la risposta di Davide, dopo che è stato confrontato. Non c'è nessuna giustificazione qui, non c'è nessuna trattativa. Quello che fa è, Davide disse a Natan, ok? Ho peccato contro l'Eterno, e Natan rispose a Davide, l'Eterno ha messo da parte il tuo peccato, tu non morirai. 4 parole in italiano, in ebraico 3. È il pentimento nella sua forma più essenziale, qui. Riconoscimento diretto, senza attenuanti, davanti a Dio. E Natan risponde, l'Eterno ha rimosso il tuo peccato, o ha messo da parte il tuo peccato. No? Tu non morirai. La misericordia qui è immediata, non c'è attesa, non c'è negoziazione, il riconoscimento apre la porta. Ok, Davide ha riconosciuto che aveva sbagliato e ha aperto la porta del pentimento qui. Va bene? Vediamo, no, non studieremo, ok, le conseguenze di questo chiaramente nella vita della famiglia di Davide, ok? Perché non c'è nel materiale di Vieni Segui, ma vi invito a leggere i capitoli che non studieremo, perché vedremo che il peccato, ok, anche se viene perdonato da Dio, Dio non si ricorda più, affronteremo conseguenze dei nostri errori, delle scelte sbagliate che abbiamo fatto. E non è una punizione divina, sono conseguenze reali di quello che abbiamo commesso. Ok? Allora, concludendo la storia di Davide, andiamo alla storia del figlio di Davide, Salomone. Ok? Per questo andremo subito al capitolo 3 di Prima Re. Capitolo 3. Ok? Qui Davide è già morto. Va bene? Salomone siede sul trono ed è già abbastanza diverso da suo padre. Ok? Costruisce alleanze matrimoniali con l'Egitto, si sposa con una donna dell'Egitto e consolida il potere di Israele. Ok? È un re della sua epoca, ma poi va a Gabaon per offrire un sacrificio all'Eterno. Ok? E lì, nella notte, il Signore gli appare in sogno. Okay? Se leggiamo il versetto 5, a Gabaon l'Eterno apparve di notte in sogno a Salomone e Dio gli disse, chiedi quello che vuoi che io ti dia. Fermatevi un po' su questa domanda, ok? Non è una tentazione qui, anche se sembra un pochettino, no? È un'offerta diretta dal Signore. Qualunque cosa. Ok? E la risposta di Salomone rivela la qualità del suo cuore in quel momento. Perché vi ho detto, in quel momento era il cuore di Davide, ok? Davide aveva il cuore in quel momento diviso, ok? Non era centralizzato sull'alleanza, sul suo dovere reale. E qui, di nuovo, okay? È Dio che sta provando il cuore di Salomone. Okay? La risposta di Salomone dimostra com'è il suo cuore in questo momento. Ok? Cosa chiede Salomone nel versetto 9? Dà dunque al tuo servo un cuore intelligente. È questo che chiede, un cuore intelligente. Ok? Letteralmente, qui, la parola Shomer viene dalla stessa radice del famoso Shema di Deuteronomio capitolo 6, versetto 4. Ok? Ascolta, o Israele, quando Dio parla con il popolo di Israele, no? Non è una capacità cognitiva come abbiamo studiato in quel momento, è una disposizione dell'anima sapere ascoltare Dio e il prossimo per potergli servire con giustizia. Okay? Cosa chiede Salomone qui precisamente? È un cuore che ascolta.
va bene? Un cuore che è disposto ad ascoltare, un cuore intelligente. E Salomone non chiede lunga vita come dice il Signore qui, no? E Dio gli disse, poiché tu non hai domandato questo e non hai chiesto per te, no, perché tu hai domandato questo e non hai chiesto per te lunga vita, né ricchezze, né la morte dei tuoi nemici, ma hai chiesto intelligenza per poter discernere ciò che è giusto. Ecco, io faccio secondo la tua parola e ti do un cuore saggio e intelligente. Nessuno è stato simile a te finora e nessuno sorgerà simile a te d'ora in poi. E poi, nel versetto 14, ok? E se cammini nelle mie vie, osservando le mie leggi e i miei comandamenti, come fece Davide tuo padre, io prolungherò i tuoi giorni. Di nuovo una dimostrazione di come Dio è misericordioso, perché non si ricorda più di quello che ha fatto Davide. Davide si è pentito, ovviamente ha affrontato le conseguenze e affronterà ancora le conseguenze, grazie a rivelazione moderna, dottrina alleanza, ok? Quindi, vi invito a leggere pure, ci sono dei suggerimenti scritturali da leggere in questa settimana. Va bene? Il Signore qui gli dà ciò che ha chiesto e poi aggiungere ciò che non ha chiesto. Ok? Aggiunge ricchezza e onore. Non perché Salomone li abbia cercati, ma perché il cuore, orientato correttamente, riceve di più di quanto sappia immaginare. Quante volte non è successo a noi, fratelli e sorelle? Quante volte non abbiamo chiesto una cosa al Signore che era giusta e non abbiamo ricevuto molto di più, sai? E dico questo può essere materiale, può essere benedizioni spirituali, può essere guarigione, tantissime cose, ok? Quindi, quando si parla di prosperità nelle scritture, non parla precisamente solo di cose materiali. Ovvero, nella maggior parte non si tratta di cose materiali, ok? Quindi la teologia della prosperità la prendiamo e la buttiamo via. Allora, abbiamo concluso qui questa parte della lezione, abbiamo visto com'era il cuore di Salomone, cosa ha chiesto, la promessa di Dio a lui che se cammini nelle mie vie osservando le mie leggi, ok? Io prolungherò i tuoi giorni. E Salomone ha ricevuto molto di più di un cuore intelligente, come dice la scrittura. Bene? Allora, andiamo dal capitolo 6 al capitolo 8, vedremo il Tempio e la preghiera di Salomone per la dedicazione del Tempio. Va bene? Allora, i capitoli 6 e 7 sembrano un registro tecnico, sai? Per esempio, dimensioni, materiali, rifiniture, cedro dal Libano, le pareti, okay? Il pavimento, tantissime cose, okay? Oro puro per i santi dei santi. Potrebbe sembrare solo un registro tecnico, contabilità e così via. Ma per chi leggeva questo nell'antichità, ogni dettaglio era carico di significato, va bene? Quindi potrò per voi condividere con voi alcuni dei significati, quindi vi invito a leggere ovviamente di nuovo le scritture, così potete trovare tutti gli altri, perché è pieno qui. Quindi andiamo subito alla fine del capitolo, nel versetto 29, no? E fece ornare tutte le pareti della casa, all'intorno, tanto all'interno quanto all'esterno, di sculture di cherubini, di palme e di fiori sbocciati. Cosa vi fa ricordare questa scrittura? Se qualcuno ha detto Genesi 3:24, l'Eden l'ha detto molto bene. Okay? Cherubini, palme, fiori e il giardino. E l'Eden, Genesi 3:24, ci dice che dopo la caduta il Signore pose cherubini e guardie del giardino, e pose cherubini a guardia del giardino di Eden, per impedire il ritorno. Il Tempio è costruito come un luogo dove quel percorso si inverte, va bene? Dove l'uomo che ha perso la presenza di Dio può tornare a trovarsi nel suo cospetto, al suo cospetto, ok? E poi accade qualcosa di molto bello quando l'arca viene portata nel Tempio, ok? Qua nel capitolo 8, vediamo quello che succede qui, no? Ora avvenne che mentre i sacerdoti uscivano dal luogo santo, la nuvola riempì la casa dell'Eterno, la stessa nuvola che portò il popolo di Israele fuori dall'Egitto, va bene? E i sacerdoti non poterono rimanervi per svolgervi il loro ufficio, a motivo della nuvola, perché la gloria dell'Eterno riempiva la casa dell'Eterno.
è la stessa nuvola, la presenza visibile dell'Eterno qui. Il Tempio non mi piace chiamarlo come edificio religioso, ok? Mi piace chiamare il Tempio come il luogo dove il cielo incontra la terra, ovvero dove noi possiamo tornare alla presenza di Dio. Va bene? Mi piace chiamare così. Qua, nello stesso capitolo 8, c'è la preghiera dedicatoria del Tempio di Gerusalemme. E Salomone si inginocchia davanti all'altare, davanti a tutta l'assemblea di Israele e prega. Per chi ha già partecipato a una delle sessioni di dedicazione del Tempio sa che funziona così, praticamente, no? E una curiosità, è la più grande preghiera pubblica dell'Antico Testamento. E ovviamente non leggeremo tutta la preghiera, okay? Perché è dal versetto 22 fino al versetto 61. Ma ci sono alcune cose che mi hanno colpito, che io vorrei condividere con voi. Okay? È la struttura. Salomone, un cuore intelligente, vi ricordate, no? Un cuore intelligente. Sa che il popolo peccherà di nuovo. Sa che ci saranno momenti di siccità, di sconfitta, di esilio, e allora costruisce nella preghiera di dedicazione stessa la risposta divina a ogni possibile caduta futura. Per esempio, nel versetto 47 e 49, ok? Esse nel paese dove saranno schiavi, rientreranno in se stessi, ok? Così via. Quindi vi invito a leggere, no? È una struttura condizionale qui. Se tornano, esaudisci. Il tempio non è un talismano, come fece il profeta Eli. Sì, mi sa che il profeta Eli, quando ha permesso ai suoi figli di portare l'arca dell'alleanza in battaglia. Non è un talismano, ok? Non funziona automaticamente, non è perché è lì presente che boom, le benedizioni arrivano, il Signore vincerà le nostre battaglie, non è così. È il punto verso cui si orienta il pentimento. Okay? Se ci pentiamo, andiamo alla casa del Signore, rendiamo culto, onore all'Eterno, ci ricordiamo le promesse che abbiamo fatto, stipulato con Lui. E il pentimento è la porta, o è la nostra dimostrazione che la porta è sempre aperta al Signore, che siamo sempre disposti a farlo entrare o ad entrare nella sua casa. E poi Salomone chiude la preghiera con un invito al popolo, okay? Nel versetto 61. Sia dunque il vostro cuore orientato interamente all'Eterno, al nostro Dio, per seguire le sue leggi e osservare i suoi comandamenti come fate oggi. Non so se avete notato, praticamente ogni settimana leggiamo una scrittura che dice sia dunque il vostro cuore dato interamente all'Eterno. Parla molto di questo nell'Antico Testamento, molto, molto. Sai, un cuore integro, completo, senza divisioni. È l'invito che ci chiede l'Antico Testamento. Ci chiede costantemente questo. Poi vediamo che il cuore del re Salomone si divide, che se leggiamo nel capitolo 11, qui vediamo la caduta di Salomone qui, ok? Dopo la gloria del Tempio, dopo la preghiera di Salomone, dopo la promessa dell'Eterno. Il capitolo 11 è un capitolo che si legge con senso di colpa crescente, sai? Nel versetto 4 più o meno, vediamo così, ok? Così che al tempo della sua vecchiaia, della vecchiaia di Salomone, le sue mogli si inclinarono, le sue mogli gli inclinarono il cuore verso altri dei, e il cuore di lui non appartiene tutto quanto all'Eterno, al suo Dio, come aveva fatto il cuore di Davide, suo padre. Così Salomone fece ciò che è male agli occhi dell'Eterno e non seguì pienamente l'Eterno come aveva fatto Davide,
suo padre. Saul, Davide e Salomone. Tre re con tre cadute diverse. Saul agisce per impazienza e paura del popolo. Davide cede a una scelta deliberata e poi tenta di coprirlo. Salomone non cede in un momento drammatico, non si allontana lentamente, quasi impercettibilmente nel corso di anni. Okay? Nella scrittura dice, quando fu vecchio, non fu da un giorno all'altro, è un processo. E forse per questo è il più inquietante dei tre. Non è Salomone che smette di credere nell'Eterno. Comincia anche a credere ad altro, comincia a praticare culti delle mogli straniere, a costruire altari ad Astarte, a Moloch, a Camus. Non abbandona il Dio di Israele, lo affianca ad altri. Fa lo stesso che ha fatto il popolo di Israele dopo la morte di Mosè. La stessa cosa ha fatto Salomone.